Allora voglio citare per esempio un caso che in parte risponde alla sua domanda e mi riferisco al fatto di aver introdotto una normativa che ci consente di come dire, trasformare quelle che sono le dotazioni di parcheggi previsti per legge ai sensi della legge urbanistica, trasformare questa dotazione di parcheggi, quando sia in prossimità delle fermate della linea di metropolitana, trasformarla in risorse utili per finanziare degli interventi di mobilità sostenibile per l'appunto. Abbiamo volutamente lasciato questa norma, come dire, ancora da sviluppare nel dettaglio in modo tale da poter appunto giocare un po' proprio anche su queste ultime ulteriori evoluzioni del sistema della mobilità sostenibile. Però questa è un'innovazione importante perché mentre l'urbanistica tradizionale considera obbligatoria la dotazione di parcheggi come un elemento fondamentale, noi abbiamo invece con questa norma voluto evidenziare che il parcheggio è sicuramente un servizio in alcuni casi anche indispensabile, ma in prossimità delle fermate del trasporto, diciamo, trasporto forte, quindi le linee metropolitane piuttosto che il passante ferroviario per quanto riguarda Città di Torino, diventa un attrattore di traffico. Quindi anziché essere un servizio diventa un disservizio, perché sappiamo bene che se c'è il parcheggio, tutti noi anche guidiamo la macchina, sappiamo bene che se c'è un parcheggio in prossimità del luogo in cui dobbiamo andare, anche se avessimo la metropolitana comoda, magari un pensiero lo si fa. Allora bisogna invece trasformare questo obbligo, diciamo, di legge in risorse utili per puntare sempre sulla mobilità, ma sulla mobilità dolce e sostenibile, lasciando anche aperto, diciamo così, la possibilità di utilizzo verso sistemi anche innovativi che in questo momento non siamo ancora in grado di prevedere nel dettaglio. Io metterei sicuramente l'accento sulla realizzazione della linea 2, perché sappiamo bene che noi adesso a Torino abbiamo una sola linea. Avere due linee non vuol dire raddoppiare, vuol dire moltiplicare per n volte il valore del trasporto pubblico, naturalmente a condizione che ci siano le interconnessioni e questo va da sé, ma avere la possibilità di avere due linee vale, come dire, in assoluto molto più che appunto il raddoppio dell'unica linea che abbiamo in questo momento, sebbene ci siano delle connessioni possibili, ma anche queste da migliorare con il passante ferroviario. Questa linea secondo me è particolarmente importante perché a differenza della linea 1 parte già pensando al di fuori dei confini della città di Torino, mentre la linea 1 stiamo un po', come dire, recuperando da questo punto di vista, sia verso un capolinea che verso l'altro. Sempre parlando appunto del discorso dell'interconnessione, è molto interessante il discorso che si sta facendo per pensare a delle stazioni di partenza, quindi diciamo i capolinea, che siano fatte in modo tale da incentivare l'uso delle linee. Diventano non dei punti, come dire, delle distese deserte, ma anzi potrebbero diventare, ed è quello il ragionamento che stiamo facendo, addirittura dei punti di interesse e di sviluppo per quello che sta all'intorno. Sono le fondamenta, senza di quello non andiamo da nessuna parte. Tenga conto che, diciamo, come lavoro complessivo sono circa 2 anni che noi lavoriamo per andare a questa proposta tecnica. Di questi 2 anni, almeno un anno intero è stato dedicato alla raccolta dei dati e alla conoscenza dello stato, diciamo, in generale del territorio, ma da tutti i punti di vista, perché chiaramente non si tratta soltanto di valutare gli aspetti fisici del territorio, bisogna valutare gli aspetti sociali. Noi dobbiamo retrocedere e guardare indietro per quello che è successo almeno per 10 anni prima, dal punto di vista sociale, dal punto di vista economico, dal punto di vista anagrafico. Questo è un altro tema secondo me importantissimo. Per tutta Italia abbiamo ormai un'età media molto avanzata, il Comune di Torino purtroppo svetta in questa classifica avendo un'età media più alta ancora di quella che è la media nelle altre città italiane.
E quindi diciamo che noi abbiamo messo un po' al primo posto di questo, tra gli obiettivi della revisione del piano regolatore, la capacità di attrarre giovani e di tenere quelli che abbiamo, perché questo è veramente un tema fondamentale, perché se, e purtroppo devo dire che anche con l'emergenza sanitaria c'è stato un ulteriore bruttissimo colpo da questo punto di vista. Sicuramente tutte le azioni che noi abbiamo inserito all'interno di questa proposta sono finalizzate proprio a mantenere, agevolare e attrarre, perché per esempio Torino è una città molto attrattiva per quanto riguarda le nostre università, le nostre scuole di livello superiore, abbiamo necessità di spazi per i giovani, ma abbiamo poi difficoltà a trattenerli. Abbiamo dei ragazzi molto validi, che abbiamo delle scuole molto valide, dobbiamo lavorare, penso, assolutamente per cercare di trattenerli e di formare delle famiglie giovani, quindi un altro obiettivo è proprio quello, e tutto ciò è connesso poi alla fine anche col sistema della mobilità, perché i giovani sono anche molto, come dire, più ricettivi da questo punto di vista.